... ... Che devo fare con te? Che sto sempre invegliato? Sei innamorato Brù Ho sognato che soltavamo i mari E andavamo lontano Sentivo una gran pena per me e per te e per tutti quanti Per trovare il tesoro Ma hai che seguire il cangrego Per che scari il tesoro? Che lo vuol bere a casa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa?